Seba Pinna bagnato e contento, no? La festa che desideravi, che ti aspettavi, che volevi, che hai agguantato con tutte le forze andando a vincere la Carbonia prima e battendo il Sorso oggi. Guarda, innanzitutto faccio i complimenti ai ragazzi, meravigliosi, fantastici. Sono contento per loro perché hanno fatto un percorso importante. Parto da quando sono arrivato, che il Guspin stava retrocedendo in prima categoria, a oggi. Dietro c'è tanto lavoro, un minimo di programmazione, sono una gratificazione per loro. So in 10 mesi quanti sacrifici hanno fatto i ragazzi, uno per uno. La società, Stefano Serpi, il direttore sportivo Ignazio Cambuso e tutti i dirigenti che ci accompagnano. È stato un cammino con anche delle delusioni, come la finale di Coppa Italia, che paradossalmente io sono stato contento di giocare, anche di perdere, perché sono percorsi che ti aiutano a crescere, partite importanti, a gestire le emozioni, le tensioni, soprattutto quando una squadra fa un percorso di un certo tipo per vincere. Oggi faccio anche i complimenti al Sorso, a Massimiliano Nieda, al loro allenatore, alla loro società, perché hanno dimostrato comunque di avere valori importanti. Mi auguro che il prossimo anno tutti e due si ritrovino nella massima espressione regionale. Ecco, una gara che non metteva purtroppo per voi subito in palio l'eccellenza, però voi ci credete e ci sperate, no? Poi bisogna vedere come vanno i ripescaggi o le fusioni che ci saranno. Io credo che vincere questa partita è importante, perché se dovesse liberarsi il posto, come pare possa sembrare, credo che il Guspini arrivi in eccellenza da squadra che ha vinto, no? Che ha vinto uno spareggio, quindi è una mentalità importante che i giocatori devono acquisire e la società. Mi auguro allo stesso tempo che si liberi qualche altro posto anche per il Sorso, che ha dimostrato di essere una grande squadra, ha fatto grandi investimenti, una piazza importante del calcio sardo. Credo che per il movimento spero che ritornino su due piazze importanti che hanno tradizione. Senti Seba, è una gara molto difficile perché ovviamente la posta in palio era alta, le difese attente e poi andava sbloccata con un guizzo. L'avete avuto con Mainas, che ha approfittato anche di un errore difensivo. Buon per voi che è arrivato agli ultimi minuti, perché subito dopo il Sorso ha fatto vedere il potenziale in attacco. Sì, ma il Sorso ha dimostrato di avere un attacco eccezionale, ma veniva da 8 partite dove mediamente ha distribuito 4-5 gol a tutti gli avversari, quindi credo che sotto questo aspetto era una partita che infatti faccio i complimenti ai ragazzi perché l'hanno preparata e sviluppata bene, concedendo poca profondità ad attaccanti velocissimi, bravi nell'attacco diretto della profondità, quindi abbiamo concesso veramente poco. Abbiamo creato 3-4 situazioni importanti e una l'abbiamo messa dentro. Sono partite equilibrate, ripeto, abbiamo fatto tesoro della Coppa Italia, dove siamo stati bravi ma non altrettanto cinici. Questa volta siamo stati bravi e anche cinici nelle occasioni che ci sono capitate, quindi una prova sicuramente di maturità. Tu ringrazi la squadra, dai meriti alla squadra, e noi ci permettiamo di dare i meriti anche all'allenatore, che con un bagaglio di tecnico e della Serie D scende in promozione in una piazza che stava faticando, un duro lavoro e adesso un giusto premio. Guarda, ho accettato questa avventura quando il Guspini era proiettato in prima categoria per un semplice motivo. Dopo la Serie D sono rimasto a spasso, non ti chiama nessuno, quindi evidentemente ci sono circuiti particolari dove se non entri, non hai conoscenze, non allenerai mai. Con grande umiltà, l'ho fatto da giocatore, si ricomincia in queste categorie dove se trovi delle persone serie, oneste, che ti fanno lavorare, credo che sia dignitoso, anche professionalmente importante crescere come allenatore anche in categorie così, dove si può fare un bel lavoro. Quindi da quel momento dove sono arrivato, che era 2 anni e mezzo fa, a oggi si è fatto un percorso, si è fatto un grande lavoro, una partecipazione di ragazzi dilettanti che hanno mostrato grande partecipazione, grande crescita. Io, ripeto, faccio ancora i complimenti perché è una società fantastica, dei giocatori importanti che mi hanno seguito. Mi ritengo anche fortunato perché a volte nei dilettanti ci sono correnti strane dove un allenatore non può fare l'allenatore per vari motivi. Nel mio caso mi sono trovato molto bene, mi hanno permesso di lavorare con serenità e con serietà. Quindi, ripeto, adesso dobbiamo festeggiare, che è giusto così, una giusta gioia per questi ragazzi e per questa società. Grazie Seba Pinna, complimenti ancora. Grazie a voi, ciao.